Hey, nothing you can say, nothing's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Impulse è po- Che cosa bella quella città è bella? Non li vedo C'è la cazzo di là, di là, di là, tutto a destra, tutto a destra, di fronte a noi Anche a me A me stanno mirando col cecchino Io, teneteli a bada, ditemi dove vanno, eh Eh, stanno andando verso la casa de Uno è mezzo, morto, l'altro è morto Sì, abbiamo body shottato entrambi L'altro è andato verso destra Sono sulla sua luce Arrivo Puscia, mi puscia, mi puscia Eh, a destra Inoltre a sinistra, di là Lo stai seguendo, è qui Sì, ciao, eh No, perché non muori con la granata di merda? Eh, là È lì davanti, puscia Non hai colpi neanche tu, scemo È dentro, tutte e due No, come l'ho detto Uno è fuori Ok, prendeteli, prendeteli È lì Lo sto arando Ok Continuava a volare come un pazzo Grazie Ciao, bello Quello sì che è esploso Un altro punto Uno è sulla torretta Uno è sulla torretta Non riesco ad ammazzarlo Mordo quello sul tetto Mi stanno eseguendo Aiaiaiaia Mida Mida da destra Ma cosa fai? Vieni È a destra, è a destra Sta andando verso la torretta Arriva Cazzo, quello è one shotissimo Fatti, infatti muore Che arriva su un titano Che ho tenuto un titano Muore Volevo accoltellarlo Non ci sono riuscito Le verdi Eccolo, lo vedo Ma il colpo Andiamo a prenderle verdi A prendermi verdi Venite qua Venite qua Venite qua Esco io Da destra Cecchino Eh, mi ha preso il corpo È sopra È sopra la roccia Eh, ma sta mirando Occhio Ah, non l'avevo visto Ho capito Destra sopra la roccia Lì era la sinistra E' ritirato dall'altro lato Eh, tu Ti stanno pushando Uno sta mirando Sì Sta mirando me però Stava mirando me È ovvio che te mira dopo Lei è scemo Siamo su linea retta Sono qua Sono qua Eh, sono due Ciao Freccia Da sinistra C'era dietro Con la store Non c'è nessuno Sono qui Allo spawn Guarda che divento invisibile Sono allo spawn Sono in fondo Proprio lo spawn Allora Dal missile che ho visto Eh, la madonna Non sono neanche uscito Ho un'altra freccia No, non devi ricare Proprio in quel momento Cosa faccio? Non ce l'ho più colpi Eh, quindi Gli altri non li ho visti Dietro il relitto Ma ammazza Ciao Sono tutte e due Alla mia destra E c'è il relitto Sta mettendo la mia luce Tutto lì Eh, vabbè Ma non Non resiste un cazzo Il tempo che la fai Non resiste a niente Ma perché non l'hai rianimato? Ma se lo stavo tenendo io Gli stavo sparando io Morto Eh, non lo vedo Era dietro la roccia È mortissimo Dov'è? Visto Va bene Non l'ho preso Sì, è in mezzo Metà vita Io nell'angolo non ho entrato Porto, bravo Sto arrivando È dentro È dentro Sto arrivando da sopra Arrivo, arrivo Pusha, pusha, pusha Merda, cecchino Occhio che l'altro è dietro Se lo pusci Io lo rianimo Aiuto Teo da sinistra Pushiamo questo Pushiamo tutti questo Arriva Dietro di us Bravo, bravo, bravo È là dietro la roccia Bello Bella È qui da me Sopra di me in realtà Qua fuori Verdi qua se lo volete Ok, uno l'ho visto È sotto Con quale violenza 2-0 Ho fatto un cazzo È bello Occhio di lì E sì, guarda Non ho preso in linea Sono bloccato Sono bloccato E non recupero neanche vita Cioè non posso fare un cazzo Con la granata a soppressione Merda Eh, sono morto Ho messo le gratte là in fondo Ti tengo la immagine Però mi sta arrivando addosso Provo Eh, sono morto Anche lui Ora anche lui Non so dove sia l'altro Dov'è Teo? Ah no, siete morti insieme Andiamo da Teo Faremo da Teo Ah, io mi muovo sempre Ho fatto la bulla Ho sentito una bolla Dove? Qua Dove sono io Allo spawn Ah, lo vedo Eh, lo vedi Eh, lo lo spawn Aspettate No, non è sempre dentro la bolla Morto L'ho un po' più sprecato Con la bolla qua Sì Non so se è una roccia No, sono loro È fermo Ce n'è un altro La vicino Teo, cazzo Eh, lo so C'è un cazzo di Ma non ti ho rianimato? Scusa, non ti ho rianimato, Teo? E cosa è successo? Ho completato il cerchio Ho preso le verdi, vero? No, Teo, lì ti mirano Eh, la vediamo O è qui o è dall'altro lato dell'edificio Stanno andando dall'altro lato dell'edificio È di là Hanno fatto la bolla Entro io perché Ormai voi non potete Dove hai fatto quella? Ti ha ucciso anche alla fine Merda È morto Uno, tre, dell'altro È one shot Arrivo, arrivo, arrivo Qua Stanno rianimando Occhio Ha fatto la bolla È morto immediatamente Ne ha fatto un'altra Tu fai la super Bravo Ah ma Vado io, vado io Sei one shot, coglione Sì, lanciali subito Ce l'ho, l'ho intattissimo Intattissimo Arriva da di lì Che occhio, eh È corso Bella È qui Io ho arrivato di qua Com'è che non è morto? È qui a destra L'altro l'ho visto Ressalo Sei mai fuori Lo sento volare Ciao Eh, non lo vedo Ok, poi fingimi Niente, vado a suicidarmi Meglio Sì, sì, vai vai Non è morto Quando mai No, erano i due Ne vedo uno Eh sì Anche ne ho visto uno All'angolo, buone Ce n'è uno qua sopra da me Allora, sta rianimando con la bolla Porto Eh, ma ancora dentro la bolla? Io ho il suo spettro Io ho il loro spettro Bastardo, sta usando il trucco Vabbè, io sto qua Aspetto la bolla Sì, sì, senti Io la super, Teo Come si è messo? No, no, non challengeateli Eh no, mi sta Sta andando a rianimarlo Eh, vabbè Perché cazzo ci faccio La fai un'area animale E che ne so che ha fatto un'altra bolla Ne arriva uno Due Bella E il terzo è sopra Vai, esci e spara Mi tiene col cecchino Teo Teo Super Super, Teo Super Teo E calma Tra poco li rianimava Oh, ancora il torace Ma basta Ma porco Dio Ma tre settimane di torace Ma che due coglioni Freccia Frecciolama scossa Vedo tutto nero Tutti crashati? Un giocatore abdonato Uno di voi è stata crashata Io Bene, sono da solo Fa piacere Provate a gioinare Ma vai Quelle Non ti permette Ce n'è uno qua a sinistra, Pippo Io sono da mancare la luce Uno a destra con il cecchino Dimmi se pusha Morto Eh, non posso ancora Lo tengo, lo sparo, lo sparo, lo sparo Morto, morto Eh, ce l'ho anche quello a destra Sennò io facevo il fuoco prima No, ma intanto non mi vedevo Verso sinistra Dov'è Teo? Uno è morto come prima Preso Non so se possono rianimarlo Quello là È a sinistra completa Arrivo Merda Vado io Morto Uno è morto ancora In lo stesso modo di prima Tutti i modi muore Ne arriva un altro, Pippo Cazzo, One Shot è sopra Sta andando verso sinistra No, c'è l'altro che lo copre Sola vicino alla torretta Copri tu occhio, eh Ti arriva addosso uno A chi? A Teo Bella L'altro era sopra la roccia Io sono qui all'altra luce E arriva, gli arriva addosso Arrivo No, vabbè, non vuole scappare Ho usato la super Ok, dal centro Non ne vedo uno No, come l'ho detto E vabbè Quando sono in volo Non posso fare un cazzo Arriva da sinistra Tipi Lì No, morti tutte e due No, è solo uno Sei morto al volo, vero? Cazzo, sopra il tetto Sono morto Figa, perché salto sempre male? Sì, sì, è lui che è morto Ok Sono sopra? Ho fatto un giro del cazzo Ti mira dal centro Proprio La strada centrale Bravo Ecco, lo sta andando a rianimare Preso Muore, muore Sei rianimato vicino a te Bravo Anche l'altro sotto Dove è andato? Morto Sono scemi però Se si accordavano Lo facevano tutte e due Una è morto Era verso sinistra Al centro Una strada Per andare verso la torretta Mi sto mirando la luce Tu ce l'abbiamo dietro Uno ce l'ho addosso Nooo Cazzo Mi ha ucciso Sopra di me Eccolo Eh sì Non hai visto che mi ha ammazzato con quello È sempre addosso a noi Occhio che è l'hunter Quindi mi sa che non ha sprecato L'ultro La super Sta scendendo dalle verdi Ha preso le verdi Sì è sopra ancora dalle nostre luci E ce l'avrà anche lui E ha la freccia È una granata Bella Fammi a non rianimare me Ah no niente Adesso mi mancava ancora un round Solo? Cosa a destra io Sì c'è chino a destra Occhio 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 Morto Bravo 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 Eh lo so lo sento Io non vedo più la luce Ah ok Eccolo lì Morto Prendo i verdi Ah siete troppo distanti Ne ho visto uno completamente a sinistra Preso Però è dietro una roccia Non posso tenerlo No non ci credo L'ho failato Non ci credo Non ci credo Non ci credo È lì per rianimarlo uno Eh troppi Troppo avanti Ah no Non pushiamoli così tanto Destra Eccolo là Appena mi metto fuori la ghigna Questo qua mi piglia Olè C'è un altro che ti tiene No non credo No no Vediamo sulla luce di quello là Eh no È troppo aperto Questo è tutta la roccia E la madonna Ma da un millimetro Mai cechinato in teta Cazzo c'è un fenomeno Andando a rianimarlo No no niente Non c'è andato Qualcuno può venire a rianimare me Teo vai vai Mi strago io Dai che muore Dai che muore Sento una scossa dall'altra parte Non so dove Vabbè se fa la scossa Abbiamo già finito di giocare È a sinistra È a sinistra No non la scossa La fulmine La granata fulmine È a sinistra comunque Eccolo lì Qui da me Sta andando il nostro spawn Non lo vedo più neanche col radar Vabbè andate alla zona È andato verso il nostro spawn Comunque Andrà a rianimarli Ma chissene Io rimango col cecchino Guardare dietro O rimanere mai fermo Arriva Ok Sto distraendo io Vai vai Uno arriva da sinistra Occhio È fenomeno quello Cazzo da fare Mi tiene in due Mi tengono in due Mi tengono in due In due Uno pusha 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 Lama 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 Super teo Bravo restami Ma non ti tenevano in due Scappa scappa E la mano Come cazzo ho fatto A pusharmi A sparare con cecchino L'altro è dall'altro lato Lì A sinistra Non mi tiene nessuno È lì nella caverna Mai un secondo Buona buona Pusha è lì È lì è lì Dove credi di scappare? Arrivano teo Bella L'altro è fuori L'altro è fuori Vai vai Che animal Ma già loro Sa fare la scossa Occhio eh Ma mica lo uso Eccolo là Completamente a sinistra Rimani Rimani da lì Lo vedi Perfetto Era completamente A sinistra Il nostro spawn Cioè mi vedi Ma intanto Possiamo conquistare uguale Era lì Lì Ancora Si è buggato Tempo e pazienza Ogni tanto Mi rende invisibile Anche senza mirare Due a sinistra Tutti e tre Finito i proiettili Non posso farci un cazzo Andate con la store Sta rianimando Buono Ce ne sono io pronto Pistola Al 3,90 Ma è un po' più alta Un pochino 3,97 Maffanculo Al 3,97 Però mi ha dato il casco Al 3,87 Perché non serve un cazzo Ma me ne ha dato Sì È un po' più alta Che è una bolletta Che è un po' più alta Chi possibilities Che è una bolletta